You ass! Come here, ass! Fuck! Lemmy, non fare la baldracca, ok? Credo sia fiato sprecato. Oh, Buongiorno, principe azzurro. Ricordi perché sei finito qui dentro? vuoi dirmelo tu, occhioni blu? Hai cannato la prova del palloncino e noi ti abbiamo sequestrato la Harley. Cazzo. Ti posso chiedere una cosa? Certo. Tu sei una vera sbirra oppure sei un'attrice che sta studiando per il ruolo? Ehi, senti, non è il caso di flirtare con me, ok? Anche se tu, a dire il vero, sembri avere 2 o 3 cosette che negli uomini adoro. Se sapessi fare una magia, infilerei noi due in una bottiglia e la lancerei nell'oceano. Così alla fine arriveremmo allo Scabos a metà dicembre Per la migrazione delle balenottere azzurre. Esatto. Ti inviterei da Sammy Hagar a mangiare gamberi freschissimi e a bere un margarita al clamedo. Mi hai conquistata con il clamado nel margarita. Io sei clamato? Hai sei clamedo? Sai cosa direi se fossi una balenottera? Come mai non hai la fidel dito? L'avevo. Poi l'ho combinata grossa. Ho convolato a nozze troppo in fretta. È nata una figlia e... I ragazzini rovinano tutto. Io non conosco mio padre. Tutto quello che so è che pare fosse un gran figo e che aveva un tatuaggio davvero assurdo. Fanculo Newt Gingrich. Qui, vedi? Fanculo Newt Gingrich. Hai detto fanculo Newt Gingrich? Sì. Questo fanculo Newt Gingrich. Che schifo. Certo, la cosa è davvero inquietante. Lascia perdere. Beh, non avevo idea che fossi mia Grazie al figlia. cazzo, mi hai Lo so, abbandonata. scusa. Cazzo, quello che ho detto in veste di balenottera lo ritiro. Mi spiace, piccola. Mi spiace essere stato assente. Sai quella Harley che è parcheggiata fuori? Voglio regalartela. No, non posso accettarla. Ne sei sicuro? Certamente, piccola mia. Lascia che faccia questo per te. Fanculo Newt Gingrich, è così che c'è scritto. Esatto, fanculo tutta la vita.